a chiudi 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 cazzarola E' un'altra parte di un'altra parte di un'altra parte. chiudi, se no non giri è stata stretta è stata stretta questa dai un colpo al dietro il peso, porca miseria il peso è ancora vieni, vieni, vieni peso vai di là vai di là calmo bravo chi manca chi manca forza senza spostare i busti chiudi, chiudi, troppo lungo devi chiuderla là in alto devi chiuderla quando sei là tienilo bravo dai vaffa culo ho voluto il piede per mettermi la magia allora, avete finito, non vai a smontare le zone chiudi chiudi da lì bravo, bravo lì, lungo chiudi subito bravo, chiudi subito chiudi subito chiudi la chiudi la chiudono chiudi lì chiudi subito chiudi la chiudi se chiudi la allora fatto fatto la pirata non l'ha spostata solo appoggiata girare non puoi girare fisso allora è troppo facile non la faccio neanche selvatico fagli vedere non la faccio non la faccio